Prima quella che sembrava una banale influenza di stagione, poi però con il passare dei giorni le condizioni di salute di un quarantenne veneziano si sono aggravate. Quando lo scorso 2 gennaio si è presentato al pronto soccorso, l'uomo accusava gravi difficoltà respiratorie. Ora si trova ricoverato in rianimazione all'Angelo. La situazione del paziente sono situazioni gravi ed è sottoposto appunto ad una macchina per ossigenare il sangue. I medici riferiscono che il paziente non avrebbe presentato particolari patologie pregresse tali da spiegare questa complicanza dell'influenza. L'influenza ha questa caratteristica, può dare una sintomatologia grave anche in persone giovani e apparentemente senza altre patologie. E quando colpisce con queste modalità va a colpire proprio la parte più terminale dell'apparato respiratorio, gli alveoli, impedisce una buona respirazione e quindi senza l'ausilio di macchine come l'ECMO, cioè che ossigenano artificialmente il sangue, è una situazione incompatibile con una esistenza. Quindi è una situazione che può essere molto grave.